Il mare, immenso, quasi infinito, così si presenta a chi lo guarda, anche se per un istante. Il suo colore muta rapidamente, blu, azzurro, a volte è quasi bianco. Il suo mutamento è veloce, calmo, forte, tempestoso. D'estate poi è il rifugio un po' per tutti. Ci si tuffa in esso e lui accoglie tutti, senza preoccuparsi chi siano le persone. Ricche, povere, bianchi o di colore. E questo forse è il suo aspetto più bello. E poi il suo rumore, continuo, costante, quasi voglia darci dei consigli. Ma gli uomini non sentono, non hanno orecchi per ascoltare. Sono troppo presi da altro, forse dal superfluo. Di Giovanni Certon.